Ciao amici e amiche del segno del Capricorno, benvenuti, io sono Angela e questo è Exoteric World. È così che mi trovate sui social. Questo è l'oroscopo lunare motivazionale che vi darà dei suggerimenti e vi aiuterà a trovare la spinta giusta per affrontare il periodo dal 29 agosto all'11 settembre, dove troveremo la luna nuova in Vergine. Vi ricordo che è una stessa generica, prendete solo ciò che vi risuona di più, se volete potete integrarla col vostro segno lunare. In descrizione trovate le recensioni dei mazzi usati e i link per acquistarli. Vi invito a iscrivervi e abbonarvi al mio canale per sostenere il mio lavoro. Vi ringrazio moltissimo se lo farete o lo avete già fatto. E adesso partiamo con la lettura, andiamo ad accendere la nostra luna. Vediamo dal punto di vista astrologico cosa aspettarci. Questa luna nuova in Vergine ci porterà a maggior forza interiore, più disciplina, ambizioni elevate, anche possibilità di ottimizzare le nostre energie, concentrarci solo sulle cose più importanti. Possiamo anche liberarci di ciò che non è più necessario e ciò che ci causa pesantezza, dolore e negatività. Di contro, dobbiamo fare attenzione allo stato emotivo, alla tristezza, al desiderio di attenzioni, quindi col rischio di compiacere gli altri. I sentimenti possono essere confusi, le solite cose non ci piacciono più o possiamo chiuderci e limitare i contatti. E adesso partiamo proprio con la vostra stesa, vedendo gli oracoli cosa hanno da dirvi. Soprattutto il primo messaggio è quello abbastanza importante perché fa capire intorno al 29 agosto che cosa deve essere attenzionato o in che modo magari possiamo procedere. Ovviamente sempre perché andiamo ad ottimizzare le energie intorno a noi e anche le varie circostanze. In questo caso, avendo una carta che purtroppo indica una paura, un blocco, un qualcosa che ci sta frenando, può essere anche magari a volte una fobia, la paura della solitudine, in non riuscire in qualcosa, eccetera. Quindi di qualsiasi, chiamiamola paura, si tratti o di blocco sia interiore sia esteriore, perché effettivamente potrebbe essere anche un qualcosa a livello pratico, dobbiamo affrontarla e tenere testa. Magari è arrivato proprio il momento giusto di comprendere, forse a partire dalle origini di un evento, di un trauma, eccetera, eccetera. E quindi, i sogni possono essere uno strumento giusto per superare le difficoltà. Questo diciamo è un primo messaggio, probabilmente ci sta dicendo: prima affrontiamo determinate cose, prima cerchiamo di comprenderle e, quanto prima ci mettiamo nelle condizioni, di guarire, di fortificarci, di liberarci, perché con questa carta, anche se viviamo un momento di sospensione, di equilibrio precario, è quello proprio il momento giusto dove si possono attivare dei cambiamenti di direzione. Cosa ci fa capire in più questa carta? Che quando arrivano momenti del genere vuol dire che dobbiamo affrontare un ostacolo, una sfida importante. Questa sfida arriva ad aiutarci a farci capire se è il momento di continuare e quindi trovare ulteriore motivazione, rimanere sul pezzo e procedere, quindi resistere, adattarci, oppure avere la forza e il coraggio di cambiare rotta, di cambiare o totalmente direzione o fare dei cambiamenti importanti. E questo può toccare qualsiasi ambito: amore, lavoro, vita personale, amicizia, famiglia, eccetera. L'altro messaggio arriva dal tessitore di sogni. Essendo una carta abbastanza, diciamo, positiva, però soprattutto portarci all'azione, e cioè stabilire un percorso, fissare obiettivi. Come vedete abbiamo un qualcosa che ci fa capire che dobbiamo agire, dobbiamo muoverci, dobbiamo impegnarci con costanza. La luna nuova in Vergine è vero che ci può aiutare a purificare da quello che ci blocca, però allo stesso tempo ci fa capire che abbiamo bisogno di concretezza, di stabilità, e allora ecco
che grazie a questa carta il fatto di non rimanere fermi ad aspettare, l'universo lavora con noi, probabilmente il messaggio da lassù è proprio questo, che ci aiuta, ci sostiene, solo che dobbiamo capire che cosa vogliamo e decidere che cosa fare. Ricordo sempre che l'universo, diciamo che lavora con noi, ma non lavora per noi, che alcune cose non le dobbiamo fare esclusivamente noi. E adesso passiamo agli oracoli dello sciamano. Vediamo cosa vogliono dirvi. Partiamo proprio dalla carta numero 1 che ha a che fare con gli anziani e cioè con il messaggio di saggezza, di ricevere consigli oppure qualcuno è pronto ad aiutarci. In qualsiasi circostanza possiamo cogliere, grande forza, costruire un nuovo destino, guardare avanti, magari analizzare atteggiamenti, situazioni, azioni, lasciare andare il passato o una persona, quindi spezzare quelle catene, di un dramma, di un karma familiare, di un qualcosa, insomma qualsiasi cosa effettivamente io ricordo che essendo una stesura generica troviamo degli spunti di riflessione, troviamo delle indicazioni ovviamente che dovete adattare a quello che vivete. Il vento domato ha a che fare con la purificazione, con il rinnovamento energetico che ci può liberare. Non solo energetico, ovviamente parlo in questo senso, ma vuol dire proprio con delle azioni concrete che vi aiutano a rinnovarvi e a liberarvi di negatività e pesantezza, di creare uno spazio interiore, di aver consapevolezza, probabilmente l'avete, dovete solo appunto cercare di agire concretamente e capire effettivamente, come abbiamo visto, di lasciare andare o se trovare ancora spinta per migliorare, sistemare, quindi riunire quei frammenti che si sono spezzati, quindi colmare le divergenze, oppure cercare la spinta giusta, come vi dicevo, abbiamo visto in alcuni tratti della lettura di lasciare andare. Lo stregone. Ed ecco, secondo me questo è proprio il messaggio adatto a voi, soprattutto in riferimento alla capacità di trasformare le ferite, utilizzando la creatività. Dobbiamo sapere che noi siamo gli artefici di quello che viviamo e della nostra realtà. È vero che alcune cose non dipendono da noi, però magari invece tante altre, come le affrontiamo e altre che magari possono essere conseguenze di azioni precedenti, è inutile star lì a rimuginare. Adesso possiamo cogliere l'opportunità giusta per dare vita a nuovi pensieri, nuovi progetti, relazioni, di lasciare andare ciò che non ci serve più e accogliere il cambiamento. Anche cercare di separare le emozioni da quelle che sono positive e costruttive dalle illusioni, di unire se ci sono degli aspetti di noi stessi, anche i stessi sogni, desideri, quindi non basta immaginare, ma occorre appunto, come abbiamo visto già, che il nostro potere, si attiva con l'azione. Sì, conclude qui la lettura, vi ringrazio per avermi seguita. Se volete in alto a destra trovate il logo per iscrivervi al canale, mentre in basso trovate le schermate per vedere il vostro oroscopo mensile e il settimanale. Alla prossima, vi auguro una buona luna, ciao!